salve a tutti e welcome to our friends around the world, da Rosita e da Stefano. Ecco, il benvenuto però ve lo diamo da un posto davvero particolare, perché siamo al centro di Oahu, isola dell'arcipelago dell'Hawaii, e proprio in mezzo all'Oceano Pacifico, ed in particolare siamo a quella che si chiama Dole Plantation, ovvero la vecchia e per certi versi, come vi spiegheremo, ancora funzionante piantagione creata da James Dole all'inizio del Novecento. Il nome non ha certo bisogno di presentazioni, visto che appare su tante etichette di tanta frutta in giro nei supermercati di tutto il mondo. Questo signore era un businessman, aveva $1000 in tasca da investire, siamo appunto, dicevo, all'inizio del secolo scorso, e una bella laurea ad Harvard in business, naturalmente. E ebbe l'idea di portare qui un frutto, ovvero l'ananas, che arrivava dal Sud America. Lo portò fin qua e da lì nacque un impero della frutta a livello globale. E niente, però ebbe anche un'idea ulteriore di cui ci parlerà Rosita. E certo, perché per poter portare l'ananas negli Stati Uniti continentali, nella mainland, era necessario mantenerlo in buono stato di conservazione. E mantenere tutta questa frutta non era certo facile. E cosa venne escogitato? Venne inventato l'escatolamento dell'ananas. In questo modo la frutta riusciva ad arrivare in ottime condizioni, anche se non era più frutta fresca, ma era frutta escatolata, in ottime condizioni appunto nella mainland. Ecco, da dire purtroppo che all'inizio degli anni '80 il costo del lavoro americano, qui negli Stati Uniti, perché ricordiamo che la Hawaii sono il 50° stato degli Stati Uniti d'America, il costo del lavoro, il costo dei trasporti e i costi in generale diventarono abbastanza alti, per cui non solo il signor James Dole, ma anche il signor Del Monte, un altro gigante della frutta, decisero di lasciare la Hawaii per quelle che erano le produzioni globali, cioè quindi portati in paesi dove il tutto costava molto meno. Ma la cosa importante è che qui all'Hawaii si continua a coltivare gli ananas, sempre sotto questi marchi famosi, si continuano a coltivare e si possono consumare. Il problema è che si possono consumare soltanto sul posto, perché si può anche chiedere la spedizione di questa frutta un po' in tutti gli Stati Uniti continentali, Alaska esclusa, che è molto, forse un po' troppo lontana. Si possono consumare e bisogna dire che sono di una bontà incredibile, perché mangiare un ananas fresco appena colto non è la stessa cosa di mangiarlo conservato. Con questo è tutto, noi vi diamo appuntamento alla nostra prossima occasione, vi ringraziamo di averci seguiti fino adesso. Continuate a stare con noi, mi raccomando, seguiteci sui nostri social, su Facebook, Instagram, seguiteci sempre su questo canale YouTube, iscrivetevi a questo canale, dove troverete decine e decine di filmati che riguardano un po' tutto il mondo, quindi se volete girare il mondo dal divano o prendere qualche spunto da noi, siete liberi di farlo in Media Boarding su YouTube. E naturalmente anche sul nostro sito di riferimento mediaboarding.it. Con questo è tutto dalle Hawaii e appuntamento alla prossima volta da Rosita e da Stefano. Ciao!